Questi sono i camion che ogni giorno entrano su questa strada. Sì, ogni giorno passano di qua, nonostante il divieto, diciamo dalle 6 di mattina alle 8 di sera. Ho fatto le segnalazioni, però fino adesso nessuno mi ha dato delle risposte certe, diciamo. La strada in questione è via Pasteur, che a Treviso collega la vecchia Jesolana con la rotatoria dell'ospedale. E proprio per questo è una scorciatoia allettante per i camion che altrimenti sono costretti ad altri giri per andare o arrivare dalla tangenziale. Strada però stretta e tortuosa per i mezzi pesanti e decisamente impraticabile se due tir si incrociano e per questo interdetta con tanto e soprattutto tanti cartelli perché non si dica che il divieto non si vede. Ma ciò nonostante anche oggi, peraltro giornata di ferie e relativa bonaccia di traffico, un paio di bisonti della strada sono passati davanti alla nostra telecamera, segno evidente di come a cartelli e divieti certi camionisti siano del tutto indifferenti. Decisamente invece più sensibili i residenti, che dopo vari tentativi con le istituzioni hanno deciso di chiamare Antena 3. Lei comunque questa cosa l'ha già segnalata più volte. Sì, l'ho segnalata al comune, ho chiamato la polizia municipale, però mi hanno dato delle risposte banali. Il problema non si è risolto, diciamo. Non so se col taglio est si risolverà il problema, ma non credo. Forse si sposterà, ma qui non dovrebbero passare, ecco. Pericolosa è soprattutto la manovra delle motrici con rimorchio per imboccare la strada della vecchia Jesolana, ma non si scherza nemmeno allo stop della rotatoria. Per questo, sottolineano i residenti, prima che capiti l'incidente grave sarebbe opportuno che qualcuno intervenisse, anche solo per installare 2 telecamere, che sono di multe si ripagherebbero in pochi mesi, prima di diventare un deterrente certo per i furbetti del trasporto pesante.